Siamo tornati nuovamente in studio, la vedo già sullo schermo, l'assessore Elena Donazzan, l'assessore regionale istruzione e lavoro, buongiorno. Buongiorno a voi e buongiorno a tutti i telespettatori. Buongiorno, io partirei subito con la notizia che è apparsa oggi nei titoli dei giornali con professori promossi, addio alle classi, è polemica ovviamente la protesta dei genitori, hanno vinto il concorso e quindi c'è una mobilitazione importante di docenti, di professori. È l'ultima coda di una gestione, così, fatta storicamente male quando parliamo di concorsi nella scuola, quando parliamo di immissioni nel ruolo, perché bastava per esempio dire adesso vincitori di concorso bene, graduatorie definite bene, si entra a partire dall'anno prossimo, non da metà anno. È questo che sta generando una grande confusione. Io credo che ci serva solo del buon senso, no? Perché poi questi magari sono persone che stanno attendendo da tanti anni, che hanno provato a fare il concorso anche della vita, ed è giusto che sia così, e quindi sono pieni di aspettative, ma non è colpa loro se oggi sono chiamati a dismettere un incarico e a spostarsi, non saranno felici neanche loro. Ci sono persone che hanno fatto tanta fatica anche a trovare un minimo di stabilità nei primi mesi del loro incarico, quindi bastava o basterebbe dire si entra in vigore, come dovrebbe accadere sempre, con la fine dell'anno scolastico che termina e con l'avvio di quello necessariamente che parte. Questo invece non accadrà e quindi questo comporterà questa mobilitazione, ovviamente classi che rimarranno con, sempre con insegnanti a supplenza per un periodo. Guardi, Daniela, io mi immagino le persone che oggi la stanno ascoltando, che ci stanno ascoltando, no? Che magari ritengono semplicemente che quello che io sto dicendo è una questione di buona fede e anche di buon senso. La buona fede è perché un concorso genera aspettative nella vita delle persone ed è giusto che si facciano anche i concorsi per dare una prospettiva di vita agli insegnanti che sono così, insomma, maltrattati come reputazione. Dall'altra però il buon senso ci fa dire che a metà di un anno, all'inizio già avanzato di un anno scolastico, guardi che ormai siamo già con la testa alle vacanze di Natale, il che significa avere già improntato un programma definito, non solo il programma di lavoro dentro una classe, ma dentro una scuola, quando parliamo di dirigenti. Ma è una cosa di buon senso dire non si entra subito, hai vinto, si è vinto e si entra nell'anno successivo. Io credo che dovrebbe essere vietato fare i passaggi durante l'anno scolastico, perché i ragazzi, i bambini sono in enorme difficoltà quando perdono il riferimento e anche l'insegnante non può fare una buona programmazione, che è il suo obbligo fare. Io con lei vorrei anche trattare di un altro argomento che riguarda il lavoro e l'immigrazione. Qualcuno dice la manodopera non c'è e servono i migranti. Le farei vedere però prima, parlando di lavoro e immigrazione, nel corso di Ring, Kesragi, vicepresidente della Consulta Immigrazione del Veneto, ha parlato proprio di questo aspetto, anche dopo la presa di posizione delle categorie economiche. Lo guardiamo insieme, Assessore, poi magari facciamo proprio un commento su questo. L'economia veneta chiede un sacco di manodopera, quindi bisogna avere delle risposte su questo. Quindi chi viene accolto nel mondo dell'economia. Queste persone che hanno trovato lavoro in questi anni, tra quanti avete accolto voi, e dice il 95% hanno trovato un'occupazione nelle imprese, dove? Sì, nel settore? Varie imprese tipo ristorazione che cercano in modo disperato la manodopera, perché gli italiani non lavorano sabato e domenica, neanche i giorni feriali, quindi l'immigrato è disposto a fare questo lavoro. Poi l'agricoltura, che è un lavoro pesante, Sì. Nessun trevigiano lo trovi che fa questo lavoro, giovane trevigiano che fa questo lavoro. Però il problema è ben altro, nel senso che noi dal 2015 che abbiamo questa emergenza, e questa emergenza deve essere in qualche modo
gestita politicamente. È vero che lei dice che non è più conveniente fare accoglienza? E adesso con l'aumento non conviene, ma proprio non conviene, pagando la manodopera, pagando il cibo, pagando le bollette, l'utenza, non è che ti rimane... Cioè, diciamo, il mondo dell'accoglienza non conviene più? No, non conviene più. Assessore, due aspetti, quello del lavoro, come insomma, i migranti che insomma, possono fare lavori che forse altri non vorrebbero fare, e invece l'altro aspetto importante che è quello dell'accoglienza, dove lui dice ora non conviene più. Parto dall'ultima, Daniela, perché la trovo un'affermazione forte. L'accoglienza non dovrebbe convenire. Cosa vuol dire? Che ci lucriamo sulla gestione delle persone? Che qualcuno sia arricchito? Ma questo lo sapevamo. Quando abbiamo visto e abbiamo denunciato, io personalmente l'ho fatto in diversi modi, il grande affare dell'accoglienza, cooperative nate dal nulla, e attenzione, così vanno anche a distruggere le buone cooperative e la buona cooperazione, ma cooperative nate dal nulla, società che passavano da 10.000 euro di capitale a 2 milioni, 3 milioni di euro di ricavi. Ho visto occupati stabili, vecchi, fatiscenti, con dell'umanità lì dentro stipata. Abbiamo visto tutti gli avvisi pubblici, perché erano pubblicati sui nostri quotidiani, perché nel nome della trasparenza, guardi che si fa tutto, si pubblicavano gli avvisi del Ministero degli Interni, ancora quando insomma c'era il grande affare dell'accoglienza, dove si diceva che a ogni immigrato bisognava dare 2 tutte, 4 magliette, 5 paia di mutande, 2 lenzuola. E questo kit, per chi se lo vedeva assegnato con un avviso pubblico pubblicato ed una offerta fatta, insomma ha fatto sì che tanti soldi transitassero. Tutti i soldi che abbiamo pagato noi italiani. L'accoglienza non dovrebbe essere un affare e non dovrebbe essere conveniente, dovrebbe essere semplicemente giusta quando è giusta. E quando è giusta l'accoglienza? L'accoglienza è giusta in due casi. Uno, quello caritatevole della misericordia per chi ha bisogno e scappa da una guerra. Ecco perché non è accettabile, non è sostenibile, non è giusta l'accoglienza di chiunque senza verificarne la bontà dell'atteggiamento che c'è, la bontà dell'obiettivo di vita che c'è, perché voi sapete che l'Italia è da troppi anni una piattaforma di sbarco. Ecco, questa non è accoglienza evidentemente. Così come non è accoglienza lo sfruttamento che c'è. Infine, la seconda domanda, quella per cui il responsabile dei migranti ha detto una cosa, in questo caso giusta, ha detto una cosa molto sbagliata, ma l'ha detta in buona fede, secondo me, non è più conveniente, non doveva mai essere conveniente l'accoglienza, non è un business. Il secondo aspetto è che gli italiani non vogliono più fare certi lavori, ed è pur vero, Daniela, perché molti lavori purtroppo gli italiani non li fanno più, ma non sto parlando solo di quelli più duri o più difficili che pure abbiamo fatto nella vita come comunità e società, ma neanche quelli che ti portano via del tempo. Penso a lavorare in un ristorante, in un albergo, nei momenti di festa per gli altri. È sempre stato un lavoro, anche un lavoretto, no? Che magari aiutava lo studente universitario a pagarsi quello che non riusciva a pagare la famiglia o altri. Ecco, non si fa più. Allora c'è un problema certamente da affrontare di questo tipo di cultura del lavoro, di rispetto del lavoro, e infine chiudo, è quello del grande problema che abbiamo tutti, non della manodopera, dell'umanità, perché guardate che in questo momento, con le poche nascite che ci sono, nel 2030 avremo dei problemi, ma nel 2050 avremo grandissimi problemi, e io non posso pensare che la mia nazione sia solo una piattaforma di sbarco per chiunque non riesca a risolvere il proprio problema di vita a casa propria. Ecco, quindi insomma, alla domanda, il fatto che manca la manodopera, i migranti in questo momento comunque servono. Sì, e serve che siano regolari nell'arrivo, non regolarizzati all'arrivo. È molto diverso.
Qualche anno fa io ero già assessore al lavoro, il ministro era il ministro Sacconi, c'era una divisione del Ministero del Lavoro che io ho suggerito all'attuale ministro di ripristinare, che era una direzione dedicata proprio al tema delle migrazioni, flussi, quote, autorizzazioni, ma non quote per numeri come è accaduto nell'ultimo periodo, ma anche per qualità del lavoro. C'è un fabbisogno di X lavoratori della terra o per l'agricoltura, c'è bisogno di un X fabbisogno di saldatori, sono solo 2 delle questioni aperte. Ebbene, si andava a lavorare con i paesi di origine e nel giro di breve, ma regolarizzati, cioè con un documento di partenza, un documento di arrivo, delle responsabilità, queste persone venivano a lavorare in Italia e poi magari avevano l'aspettativa di vita di rientrare. Ecco, tutto questo, cioè la regolarità, che non è regolarizzazione come è avvenuto con troppe volte e molto con una certa mentalità di sinistra. Chi arriva qui è già di per sé sanato, qualsiasi cosa lui faccia, come arrivi, se arriva con barcone, senza documenti, ammalato, chi se ne frega, tanto paghiamo noi. È sbagliato. Noi dobbiamo riprendere i flussi regolari con i paesi di origine, con dei rapporti forti. Parliamo anche invece, ne abbiamo parlato davvero spesso nelle nostre edizioni Carbollette aziende. È allarme anche per l'occupazione, molti dicono partiranno, sono già partiti le casse integrazioni. Sì, è così perché un'azienda non riesce a vedere arrivare una bolletta di 130, 140 volte, 240 volte tanto, cioè l'aumento è insostenibile per il piano di lavoro che un'azienda si fa in termini di costi di produzione, costi complessivi del proprio personale, ma sono parte di costi della produzione, e pagamento delle materie prime, trasformazione di queste. Ecco, le nostre aziende oggi stanno facendo un ragionamento: mi conviene rallentare, mi conviene quindi mettere le persone in cassa integrazione, non accogliere ulteriori, commesse, perché non riuscirei a farvi fronte, perché mi costa di più lavorare che non tenere, il minimo. Il problema è quando si renderanno forse conto che nemmeno tenendo al minimo ce la si fa, perché i costi sono così alti e nel frattempo avremo impoverito tutta la nostra azienda, perché un lavoratore in cassa integrazione, Daniela, arriva a prendere 750, 800, massimo 900 euro al mese, e lo stesso lavoratore ha a casa la bolletta da pagare, i costi, la famiglia. Quindi questo è veramente un grosso pericolo. Questo governo almeno lo ha presente rispetto ad altri che parlavano abbastanza in modo teorico delle questioni, e il presidente Meloni ha già dichiarato, e non solo dichiarato, ormai ci ha abituato in pochi giorni, credo ormai un mese di governo, un poco meno di un mese, che questo è un governo che non parla prima ma dice le cose che ha fatto. Io so che stanno lavorando, come tutti noi lo sappiamo abbastanza, che c'è un decreto aiuti specifico che aiuterà proprio le imprese e le famiglie, perché il tema di rimanere il lavoratore attivo e non in cassa integrazione e l'azienda capace di produrre è fondamentale. Un'ultima domanda, Assessore, abbiamo visto che lei è stata in vari grossi gruppi industriali, tante le criticità. Com'è la situazione ora? Noi la monitoriamo sempre, Daniela, quindi quello che posso dire è che questa mattina, così vi anticipo una notizia che sarà battuta nel primo pomeriggio, ma voi avete la compiacenza di invitarmi qualche volta a questi TG, quindi è un'occasione anche per dire le cose in diretta. Oggi noi abbiamo risolto una realtà che era l'Alternapack di San Piero in Gu. Stiamo parlando di un grosso gruppo che faceva packaging e quindi anche cose di pregio, perché dopo il Covid in particolare sembrava un settore in grande crescita. Eppure questo gruppo, che è europeo, ha deciso di chiudere la nostra azienda di San Piero in Gu, lasciando a casa centinaia di lavoratori. Ecco, noi abbiamo lavorato con l'unità di crisi in silenzio, monitorando quotidianamente, lavorando con il territorio, con i sindacati che sono stati straordinari, come sempre i sindacati in Veneto, guardate, ve lo dico perché è giusto che sia di conforto. Sono rappresentanti dei lavoratori che sono molto responsabili e consapevoli, non fanno solo la battaglia di retroguardia, quella difendo il mio posto, difendo la produzione dell'azienda. Ecco, abbiamo trovato un nuovo acquirente che ha già assunto 35 lavoratori che dal 1° di novembre sono tornati in produzione e ne ha in progetto di
assumerne altri 30, chiede alla regione di accompagnarli, dice oggi, ecco, oggi aver investito in Italia era per noi fondamentale perché dovevamo portare della produzione dal resto del mondo in Europa, ma i costi di produzione in Italia sono troppo elevati. Ecco, io per un momento, no, do un respiro di sollievo, ve lo restituisco, al Ternapac l'abbiamo risolta, abbiamo un nuovo acquirente, si chiama Great View, ma il problema è che tutte le nostre imprese stanno soffrendo drammaticamente dei costi energetici. Assessore, la ringrazio. Grazie davvero. A voi. Grazie anche per queste ultime notizie. Grazie Assessore, e, insomma, ci vediamo sicuramente presto. Noi ci spostiamo ora a Padova perché l'abbiamo detto ieri nei nostri telegiornali, una influencer, una donna, una ragazza, anzi, ha deciso di intervenire chirurgicamente per non avere figli. Insomma, i pro e i contro di quello che è accaduto lo sentiamo da Valentina Visentin. Buongiorno Valentina. Sì, buongiorno Daniela, qui nel Padovano, ma non solo, perché la polemica ormai ha un respiro nazionale, sta facendo discutere il caso di questa influencer di Massanzago che ha deciso con un intervento di rimuovere le tube per non avere figli. Qui con me c'è il dottor Gianfranco Iorizzo, che è coordinatore nazionale del Comitato Percorso Nascita del Ministero della Salute, responsabile del servizio di medicina prenatale dell'USL 6 Euganea, che ci spiega un po' il fatto che questa ragazza, ha detto anche ai nostri microfoni, ha incontrato spesso il rifiuto dei medici quando chiedeva di sottoporsi a questo intervento. Perché? Certo, perché l'obiettivo del nostro Servizio Sanitario Nazionale è quello di migliorare le condizioni di salute dei pazienti, migliorare le condizioni di salute qualora compromesse. Nel momento in cui il paziente accede a noi gli cerchiamo la miglior via mantenendo fede alla demedicalizzazione, cioè riducendo interventi chirurgici e atti terapeutici, e quindi se ci viene chiesta la pianificazione familiare, noi prima spieghiamo in modo consapevole, soprattutto a una giovane ragazza, che esistono i primi metodi che sono il conto dei giorni, il test del muco, c'è la pillola anticoncezionale, c'è l'anello vaginale, c'è il cerotto, c'è la spirale, poi c'è la spirale medicata o il dispositivo sottocute. Cioè abbiamo un ventaglio di possibilità terapeutiche non invasive nel 2022 che certamente si possono sostituire ampiamente all'intervento chirurgico. Arrivare all'intervento chirurgico noi ci arriviamo se hanno dei criteri di eleggibilità che devono essere intanto un'età materna, che abbiamo posto, le società scientifiche da ormai 30 anni l'hanno identificata intorno ai 35 anni, aver avuto uno o più figli, oppure essere stati sottoposti a uno o più cesarie, allora lì è indipendente dall'età materna. Altrimenti ci sarebbe un accesso indiscriminato perché comunque ha i suoi rischi e benefici, e la parte chirurgica, non solo di questa regione ma di tutte le regioni italiane, ha una serie di priorità che prima sono interventi oncologici, poi gli interventi di emergenza e poi ci sono questi che vengono chiamati interventi elettivi. La ragazza l'ha fatto a 23 anni, era molto giovane quindi all'epoca. Certo, a 23 anni si è talmente giovane, siccome il tasso demografico si è completamente modificato, l'età per pianificare una gravidanza è circa 32 anni, chiunque medico cerca di condurre la paziente, anche se ha un profilo psicologico. Noi abbiamo, se una è affetta da una grave disabilità, noi le accettiamo a qualunque età per fare questo tipo di intervento, e quello è un atto dovuto, altrimenti si cerca di rendere più consapevole la paziente di arrivare almeno ad un'età in cui raggiunge la media della pianificazione familiare delle altre donne. E allora ringraziamo il dottor Gianfranco Iorizzo e restituisco la linea allo studio. Grazie davvero Valentina, grazie anche al tuo ospite. Ora invece io torno a Treviso per parlare, eccolo qui, lo vedo, mi scuso anche per averlo fatto attendere, l'avvocato Stefano Pietrobon. Buongiorno avvocato. Buongiorno a lei dottoressa, buongiorno a tutti quelli che ci stanno guardando e ascoltando. Dunque con lei invece affronto uno degli argomenti che insomma è stato affrontato anche dallo stesso ministro Nordio quando è venuto nel Veneto, un po' un problema che riguarda tutti i tribunali, la carenza di organico e giustizia, l'abbiamo messo in titolo, giustizia in affanno, avvocato. Sì, diciamo che la riforma Cartabia, l'introduzione della riforma Cartabia che è stata spostata alla fine dell'anno perché è stata introdotta senza che si assicurasse la disponibilità delle risorse e degli strumenti per poterla mettere in atto efficacemente.
La riforma Cartabia ha costituito l'ennesima occasione per parlare della giustizia, dello stato della giustizia in Italia. Ho ascoltato l'intervento del ministro Nordio, ma avevo sentito un suo intervento anche a Treviso in campagna elettorale e certamente i guasti che anche lui, diciamo, sottolinea sono noti a tutti. Ieri ho partecipato a un convegno proprio sulla riforma Cartabia e ho ascoltato un magistrato di Venezia che riferiva come le richieste presentate dalla Procura per l'adozione di una misura cautelare, quindi richieste di adottare un provvedimento che, diciamo, contenesse le condotte e i movimenti di un indagato, fondate su gravi indizi di colpevolezza, giacciono per mesi, se non anni, prima di essere evase dall'ufficio del GIP, che è il giudice che deve disporre queste misure. Uno dei tanti, diciamo, aspetti che però costituisce, che rappresenta il termometro della situazione, ma che ci dice che la febbre ha superato la soglia della tollerabilità. Ecco, la situazione l'abbiamo vista, ne abbiamo parlato tante volte a livello di processi, a livello anche proprio di svolgimento di misura cautelare, come diceva lei, è difficoltosa. Che cosa si aspetta dal ministro Nordio? Le ho detto, sicuramente questa è la prima cosa su cui prenderò dei provvedimenti. Allora, bisogna sempre, come anche riprendo le parole dell'assessore Donazzangelo, cercare sempre di trovare nel proprio foro interno ragioni di ottimismo. Non ne trovo tante in me. Nel senso che le parole del dottor Nordio riecheggiano quelle già sentite 1000 altre volte. È un problema di programmazione, è un problema di risorse economiche, di risorse umane, di mentalità, e la riforma Cartabia non mi pare che sia, diciamo, la panacea di tutti i mali. Adesso non è questo il momento, diciamo, per approfondire i vari aspetti di quella riforma legislativa, ma ha introdotto, proprio con riguardo alle procure, e qui faccio riferimento al grido di dolore del procuratore di Treviso, comporta un aggravio per le procure notevolissimo. Procure che sono, quella di Treviso certamente, ma non solo, sono già, appunto, come dice il titolo, in affanno. Dicevo risorse economiche. Mi perdoni la battuta un po' abusata, non si fanno le nozze coi fichi secchi. L'Italia è un paese impoverito, spero che gli italiani se ne siano resi conto, e certamente il numero di assunzioni che sarebbe necessario per porre rimedio non è compatibile con le disponibilità finanziarie, se dobbiamo far fronte alle bollette e a tanti altri problemi che ben conosciamo. Ma è un problema, mi permetto di dire, anche per spostare un poco i riflettori, un problema di mentalità e di assetti organizzativi. E faccio un altro esempio, se me lo consente. A Treviso, in questi ultimi anni, sono stati immessi in ruolo diverse figure professionali, gli impiegati amministrativi. Di recente, 2 di questi, appena arrivati, hanno chiesto di essere collocati in aspettativa sindacale e hanno fatto rientro nella loro regione di origine, che dista alcune centinaia di chilometri da noi. Allora, io non voglio, per carità, vietare l'attività sindacale nell'ambito del rapporto di pubblico impiego. Però lei capisce che se ci dobbiamo scontrare con questi problemi, cioè quello che entra dalla porta mi esce il giorno dopo dalla finestra, è evidente che bisogna pensare, o meglio ripensare, la ristrutturazione degli uffici giudiziari. E sempre, se mi consente un ultimo minuto, certo, qui devo purtroppo introdurre un spunto polemico, ci sono molte situazioni nelle quali i magistrati della Procura tardano ingiustificatamente l'adozione di determinati provvedimenti senza che ne paghino mai le conseguenze, perché la magistratura fa
muro ovviamente su ogni tentativo di introdurre, o meglio, di rafforzare il principio di responsabilità personale dei propri comportamenti. E quindi, voglio dire, va bene prendersela con lo Stato che non invia personale amministrativo, ma purtroppo una volta di più devo assistere al fenomeno tipicamente italiano per il quale la responsabilità è sempre di qualcun altro. Anche proprio sugli avvocati, perché ovviamente tutta questa situazione non ricade solo sulla magistratura, ma anche proprio sugli avvocati che poi con la magistratura devono raffrontarsi. Assolutamente sì. Allora, gli avvocati, l'avvocatura ha delle grosse responsabilità, non si può chiamare fuori, come invece spesso fa. Determinati comportamenti e atteggiamenti degli avvocati di sicuro non giovano al buon funzionamento della giustizia. E se vuole poi le farò degli esempi. Rispondo di quello che dico. Ma è anche vero che l'avvocatura si trova, diciamo così, tra l'incudine e il martello, svolge un'attività di mediazione tra l'utente e il titolare del potere giurisdizionale e deve spiegare all'utente le ragioni di questi ritardi, e l'utente non sempre riesce ad accettare l'idea che non è l'avvocato il colpevole di questi ritardi. E quando parlo di ritardi, naturalmente non parlo solo della giustizia penale, perché viene enfatizzato il problema della giustizia penale, ma devo ricordare una volta di più che il vero cancro del sistema giustizia in Italia è nel settore civile. Avvocato, dunque la situazione è un po' un cane che si morde la coda, perché è una situazione difficile da cui è difficile uscire. Se ne parla tanto, la speranza è che il Ministro insomma, possa attuare possa insomma, prendere almeno qualche provvedimento e soprattutto nell'organico, perché se non ci sarà quello la situazione rimarrà purtroppo così ferma. Sì, il ministro Nordio lo conosciamo tutti, ha lavorato quasi sempre nel Veneto, è una persona di grande energia, di ottime idee, è una persona che ha a cuore il proprio lavoro e quindi certamente la sua via è lastricata di buone intenzioni. Si tratta di capire se queste intenzioni troveranno corrispondenza nelle esigenze di altri settori della pubblica amministrazione che reclamano soldi e risorse. E soprattutto se da parte dei protagonisti, quindi il personale magistratuale, il personale amministrativo e la magistratura, sapranno guardare anche al proprio interno e correggere storture e difetti ancestrali. Avvocato, io la ringrazio, speriamo di averla qua in studio presto anche per fare un po' il punto della situazione, situazione difficilissima, lo sappiamo. In questo momento in tutti i tribunali, non solo in quello di Treviso, abbiamo visto anche quello veneziano, fra l'altro, che è diciamo preso peggio, se posso, lasciatemi il termine, rispetto a quelli del Veneto. Grazie davvero avvocato, grazie e buon lavoro. Sarà un piacere ritornare, grazie a voi, saluto tutti. Arrivederci. Grazie, arrivederci. I titoli dei giornali nazionali, partiamo dal Giornale che punta sui migranti, ne abbiamo parlato fra l'altro proprio in apertura di questa edizione, migranti, gas e diplomazia, la missione di Meloni al G20 e poi un'inchiesta li lasciò morire, l'inchiesta smaschera l'ipocrisia francese sui migranti e poi ecco perché il braccio di ferro con Macron è utile, ma ancora poi ci spostiamo, andiamo al Corriere della Sera che invece punta su Gemmato un caso, le parole del sottosegretario sui vaccini. Letta risponde, non può restare in carica, dunque le parole contro probabilmente i vaccini e poi lo vedete, Meloni al G20, ne ha parlato anche il Giornale, faccia a faccia con Biden, colloquio di quasi un'ora, poi bilaterale con Erdogan. Invece vediamo, ci spostiamo alla Repubblica, dove lo vediamo in primo piano, Meloni quasi un'ora di colloquio con Biden, punta ovviamente al G20 e poi ancora la bufera su Gemmato, sottosegretario alla salute, Fratelli d'Italia, scettico sui vaccini ed ancora Letta.
e Calenda deve dimettersi subito. Questi ovviamente i primi titoli dei giornali nazionali. Io tornerei ancora sulla cronaca e poi invece vi presento gli ospiti che ci hanno raggiunto qua in studio con il blitz della Digos nelle abitazioni di alcuni militanti di Casa Pound, considerati gli autori delle scritte neonaziste comparse lo scorso 28 ottobre sui muri di Padova. Nella notte del 28 ottobre avevano imbrattato i muri di Padova con scritte nostalgiche nei confronti del fascismo. Una su tutte inneggiava l'anniversario della marcia su Roma, 100 anni di fascismo 1922-2022. Un gruppo di militanti neofascisti appartenenti a Casa Pound, autori dei vandalismi, sono stati denunciati dalla Digos di Padova che ieri mattina all'alba ha perquisito le loro abitazioni e la sede del movimento di estrema destra in Riviera Paleocapa a Padova. 5 tra i 20 e i 30 anni residenti in provincia sono stati denunciati per i reati di apologia di fascismo e danneggiamento aggravato. Le scritte erano comparse sui muri di alcuni palazzi storici del centro di Padova, in particolare in via del Santo, nella sede della Facoltà di Scienze Politiche, e in via Barbarigo al Liceo Scientifico Nievo. La procura aveva immediatamente avviato le indagini. Nelle abitazioni dei 5 militanti, uno di loro con un ruolo all'interno di Casa Pound, sono state trovate bandiere naziste con svastiche, una bandiera della Repubblica Sociale di Salò, riviste e materiale di propaganda neonazista, una mazza da baseball, moltissimi fumogeni e torce illuminanti. Ritrovati anche caschi e passamontagna e le bombolette spray utilizzate nel raid vandalico. Ed ora andiamo invece nel Trevigiano, ancora razzie nelle abitazioni in una Marca sempre più bersaglio dei ladri, stavolta nel Mirino Zero Branco. Sono stata chiamata dalla mia vicina che mi ha detto: guarda Aurella, avete i ladri in casa, perché abbiamo sentito sbattere sulla porta e l'allarme che suonava. Quindi mio marito è tornato subito e ha visto la porta spalancata, praticamente tutta scardinata, e io nel frattempo ho chiamato i carabinieri. Loro praticamente sono entrati, sono andati nel piano superiore, in camera mia, e hanno aperto l'armadio e hanno fatto razzia dell'oro che avevo in armadio. 3 vie razziate in poche ore. L'incubo dei ladri in casa nella Marca non accenna a placarsi. Zero Branco nel mirino dei ladri scatenati ieri sera poco dopo le 18. Almeno 6 le abitazioni visitate tra via Bertoneria, via Bombena e via Visnò. Tra i residenti rabbia e paura. Alcuni di loro preferiscono non mostrarsi. Furto mega porta via dell'oro che avevo e danni mega rovesciato tutto, dai cassetti, dai armadi, rovesciato dappertutto. Siamo partiti ieri sera alle 18 e alle 21 eravamo a casa, nel tempo di 3 ore. Sembrava niente. L'attrezzo che hanno usato per scassare la finestra, che col trapano l'hanno bucata. Tutto per terra e tutti i cassetti aperti, e hanno buttato giù tutti i quadri per cercare probabilmente la cassaforte, però non abbiamo trovato impronte, non abbiamo trovato sporco. In una circostanza è stato asportato da una delle abitazioni anche l'apparato di registrazione delle telecamere di sorveglianza. La tecnica è sempre la stessa e i ladri sembrano molto esperti. È caccia aperta ai malviventi da parte dei carabinieri. Stamattina sono stata chiamata da un altro mio vicino che mi ha detto: Aurella, vieni a vedere il mio campo perché ho visto che ci sono collane in giro, roba che sicuramente sono cose che hanno scartato. 70 paura, insomma, anche perché ho sentito che non sono venuti soltanto qua, ma hanno girato anche su altre case. Dunque ora andiamo invece a Padova con la carenza di personale, turni massacranti dopo l'incontro in prefettura con la dirigenza. I pompieri padovani annunciano scelte drastiche. I vigili del fuoco padovani proclamano lo sciopero. Dopo il tavolo in prefettura con il dirigente, la rottura. Ora i tempi saranno stabiliti con la commissione di garanzia per i servizi pubblici essenziali. Purtroppo da parte del dirigente di Padova c'è stata una totale chiusura. Non intende colloquiare con le organizzazioni sindacali e a questo punto siamo costretti a indire uno sciopero provinciale. I sindacati denunciano una carenza di personale che va ad incidere sui servizi che vengono forniti alla cittadinanza. Le squadre al lavoro in città sono poche,
Troppe volte, dicono i rappresentanti sindacali, vengono chiamati in aiuto squadre da altri presidi, allungando però i tempi di intervento. Alla seconda chiamata di soccorso potrebbe arrivare una squadra di Abano Terme o di Piave di Sacco, se disponibile, altrimenti da Cittadella o da Este. Questo è un grosso problema perché comunque in caso di incendio vi posso lasciare immaginare cosa potrebbe succedere. Da parte della dirigenza, dicono i rappresentanti dei lavoratori, c'è stata una chiusura totale che ha inevitabilmente portato ad una rottura. Non è possibile che una città come Padova, una provincia come Padova, che ha 1 milione di abitanti all'incirca, abbia in servizio poco più di 20 persone. Ed ora invece vi presento le ospiti che ci hanno raggiunto qua in studio e sono dell'Associazione Amiche per la Pelle. Parliamo di un calendario importante. Intanto ve le presento subito, che sono Manuela Tonon. Buongiorno. Ciao Daniela. Daniela, e grazie. Come promesso siamo qua per presentare il calendario. Ed Asia Franzin. Buongiorno. Grazie mille. Dunque, partiamo da questo calendario, ve lo faccio anche vedere. Sì. Amiche per la Pelle. Un calendario, che significato ha questo calendario per voi? Poi oggi faremo parlare Asia, che si è rivelata bravissima. Un calendario per noi significa tanto perché c'è tutta la preparazione del calendario, ormai è il 3° anno che facciamo il calendario. Valentina, che è la nostra vicepresidente, ci pensa mesi su come farlo, insieme naturalmente a Silvia Cappelletto, la nostra giovanissima fotografa veneziana. E loro ci pensano veramente mesi su come fare, dove andare, e quest'anno le location bellissime sono i più bei teatri del Veneto, e quindi anche un momento oltre di bellezza, di gioia, di preparazione per le nostre ragazze, è anche secondo me un bel motivo, un bel promozione del nostro territorio, che è molto bello. Domenica avevamo il sindaco Conte con noi, e una delle foto è stata fatta al Teatro Comunale di Treviso ed era, direi, anche molto orgoglioso, insomma, perché... Ecco, e vogliamo però spiegare magari ai telespettatori, queste donne sono donne che hanno avuto tutte un grosso problema, diciamo, chi più chi meno, siamo tutte pazienti, ecco, io per prima, pazienti che hanno avuto il problema del tumore al seno. Asia è una delle nostre bimbe più giovani perché ha 25 anni, e guardavo proprio stamattina i primi messaggi che ci siamo scambiate con lei, erano giusto di 1 anno fa. Esatto. Quando c'erano i primi timori, giustamente aveva appena ricevuto la diagnosi, che insomma a 24 anni non era proprio, vero Asia, esatto, delle migliori. Assolutamente. E abbiamo passato tante cose insieme, però è protagonista di questo calendario, ti abbiamo visto. Esatto. E quindi è stata, diciamo, una bella svolta, e poi, ma lo voglio lasciare dire a lei perché... Ecco, io vorrei proprio intanto che Asia spiegasse un po' la sua esperienza, trovarsi con una patologia così importante, così grave, ad un'età così giovane, perché a volte le giovani dicono ma a noi non può capitare, invece purtroppo capita. Purtroppo è una situazione particolare, sfortunata, e sicuramente però è un grandissimo insegnamento. In primis proprio anche a riguardo della sanità, nel senso che si dà per scontato che a una ragazza di 20 anni possa succedere una cosa del genere, e invece purtroppo capita. Però io, come ho sempre detto anche domenica appunto al nostro incontro che abbiamo fatto per la promozione del calendario, è stato un momento in cui ho vissuto appieno questa esperienza, perché per me non è stato un limite la malattia, ma è stata una possibilità di crescita e di rinascita. E proprio questo secondo me è il senso del calendario, cioè mettersi in scena, essere protagoniste della propria vita. Dietro abbiamo una squadra incredibile che è l'associazione, che ci prepara sia a livello psicologico sia a livello fisico, e ti ritrovi veramente, soprattutto quando fai le terapie, a perdere completamente tutto, perché fisicamente perdi tutto. Ecco, che cosa hai provato quando hai scoperto
di avere un tumore? Allora, inizialmente è stata comunque una sensazione assurda, perché, ripeto, non ti aspetti a 24 anni di avere una notizia del genere, ti aspetti tutt'altro, magari dici la risolvo con un intervento e invece inizi ad entrare in un mondo che è assurdo, paradossale, ti sembra di essere catapultato in un altro pianeta. Però cambia la vita, cambia anche completamente, certo, il rapporto con le persone e anche il rapporto con te stesso soprattutto. Però l'ho sempre visto come punto di partenza, è stata per me una ripartenza questa. Cioè, se io riguarderò tra un anno questa foto, dirò cavolo, come ho detto anche domenica, io che percorso ho fatto, incredibile, ho cercato e sto cercando di tirar fuori una forza che pensavo proprio di non avere, e soprattutto sono fiera di me stessa. E quindi la malattia non è più un limite, ma è una possibilità, a mio avviso, di rinascita completa, di riscoprirsi. Posso definirla come viene definita ormai, insomma, è una guerriera. Certo, e vedi, ha già detto tutto lei, perché Asia è fortissima. Asia già alle spalle aveva già, diciamo, un percorso impegnativo di suo in famiglia, insomma, posso dirlo, ne era mancata la mamma, che lei era giovanissima, quindi questa cosa, anche se non arrivava, diciamo che andava bene lo stesso, vero Asia? Però Asia è forte, Asia è la nostra mascotte, insieme con Isabella che non è qui oggi, e hanno sta forza, sto sorriso che incanta. Asia ha sempre lavorato, è proprio nei momenti, insomma, così, però se no lei si è sempre data da fare, non è mai stata ferma, e questa è una forza. Poi ha trovato tutte noi che le facciamo da mamma, vero Asia? Ma forse anche la cosa bella qual è? Che effettivamente noi, nella nostra, tra virgolette, possiamo dirla sfortuna, certo, in realtà anche domenica mi sono resa conto che sorridiamo più noi di tante altre persone al giorno d'oggi. Anche perché si capisce l'importanza della vita. Forse chi non ha avuto, no è che non la capisca, però forse meno. No, è vero. Per voi invece cogliere anche l'attimo più piccolo, più è importante. Se tu dovessi dare un consiglio alle ragazze, alle giovani della tua età, che cosa diresti loro? Allora, sicuramente di ascoltare noi stesse e ascoltare il nostro corpo, capire che effettivamente magari può esserci qualcosa che non vada, parlarne assolutamente, e anche sinceramente a una certa età iniziare a fare i controlli anche a livello mammografico, ecografico, quindi sì, un check-up completo, no? Come si suol dire. Ecco, e questa è una cosa che ti chiedo, a volte dicono la mammografia si fa a 40, 50 anni, però in realtà forse servirebbe anticipare Questo poco ma sicuro, ma proprio anche a prescindere a livello ecografico, secondo me dai 18 in poi un controllo in più non è scontato. Posso chiederti come ti sei accorta tu? Perché magari ci sono ragazze che dicono ma io non mi accorgo, va tutto bene. Io semplicemente lo scorso agosto ero distesa a letto, mi sono grattata e ho sentito questa pallina, se possiamo chiamarla così. Io sono una molto ansiosa e quindi sono andata subito a farmi ricerche, eccetera, però un po' ingenuamente, nel senso che non vai a pensare a quello, vai a pensare a tantissime cose, perché ci sono tantissime cose, non è che per forza deve essere quello maligno. Anzi, la prima volta mi hanno pure detto che dovevo star tranquilla e di tornare tra 3 mesi, ma se io fossi tornata dopo 3 mesi magari io oggi non sarei qui. E quindi un controllo in più, un parere in più. Purtroppo non ci sono medici che tante volte colgono subito quella cosa. Noi per fortuna abbiamo nella nostra squadra dei medici, degli esperti fortissimi, tra cui il dottor Ballestrieri, che lui, oltre all'esperienza e alla bravura, ha il contatto umano, e anche questo è importantissimo. E questo serve. Il contatto umano prima di tutto, secondo me. E parliamo di questo calendario. In quali teatri siete state? Allora siamo state, aspetta che non sbaglio, siamo stati prima di tutto alla Fenice, poi all'Olimpico di Vicenza, che è bellissimo, a Verona,
naturalmente qui a Treviso, al Teatro Comunale di Treviso, e forse dimentico qualcun altro, perché io sai che siccome sono state Valentina e Silvia, io l'ho viste alla fine anche le foto, proprio perché tengono all'oscuro noi, fino alla fine anche loro non vedono assolutamente le foto, e quindi le vediamo solo alla fine quando sono, diciamo, da comporre. Il calendario, come sempre, noi lo destiniamo ad una particolare finalità. Quest'anno siamo molto orgogliosi di aver finalmente trovato una sede a Oderzo, e questa sede ci serve per tante cose. Come l'ha chiamata il dottor Balestrieri, domenica sarà la nostra tana, la tana delle amiche. E qui noi faremo tutto quello che abbiamo in testa, ma tante cose ci verranno poi anche per strada. Non so, faccio l'esempio di domenica, il trucco. Sembra una banalità. Durante la preparazione del calendario c'è tutto il momento prima, è forse la parte più bella, il trucco, il parrucco, quindi c'è chi arriva che proprio non ha niente, magari sta facendo le terapie, e Alessandra, parlo sempre di te, lo sai, e non si vede bene perché non ha voglia. E ecco invece, perché vogliamo ricordarlo, ecco, sono persone, molte di queste stanno facendo delle terapie assolutamente importanti, sì. E quindi c'è questo anche a volte disinteresse verso di sé, che invece ci deve assolutamente essere. Valentina le sgrida, le trucca bene, e domenica eravamo tutte con il rossetto, e ci sono anche i messaggi arrivati anche oggi che mano a mano si impara, anche chi non lo faceva prima, maggior ragione, diciamo, si prende cura di sé. Quindi tra le varie cose che abbiamo intenzione di fare sono anche dei corsi di trucco che servono per vederci bene, perché se sto bene, io dico sempre, è un momento di sano egoismo che ci fa stare bene. La frase fatta è che noi che insomma ci adoperiamo tanto, il bene fa stare bene, cioè proprio io che cerco di fare la mia parte, sto bene per me, magari faccio le 11 come ieri sera in ufficio perché rimango indietro, però alla mattina sono carica. Però anche il fare del bene a noi serve tanto, vero Asia? Asia si è messa il rossetto in macchina, l'ho prelevata dal lavoro, si è messa, mi ha detto va bene, va benissimo, perché è proprio il prendersi cura che ci serve, insomma, ci fa. E poi insomma chi ci vede dice ma guarda, sta bene, e noi che ci guardiamo allo specchio la stessa cosa. Per chi volesse trovare il calendario, dove lo può trovare? Allora, il calendario nei prossimi giorni, adesso a breve, troverete nella pagina Facebook, che raccomando di seguire, la pagina di Amiche per la Pelle, e chiedo a tutti di seguirla. E più siamo, più contiamo, quindi per tante cose che noi, lo dico sempre, mi permetto di fare l'appello sempre qua, quando andiamo a bussare alle porte di chi ci deve in qualche maniera aiutare, e parlo sempre per le nostre finalità, più siamo, più contiamo. Quindi nella pagina Facebook entro pochi giorni troverete tutti gli indirizzi, saranno edicole, saranno bar, tutti quelli che negli anni scorsi ci hanno dato una mano, quest'anno avranno il recapito per il calendario, e naturalmente, siccome lo spediamo in tutta Italia, anche sempre scrivendo, perché ci sono le mail o nel sito o nella pagina, potrete fare richiesta e noi lo spediremo. E stavo dicendo, scusami, ci servirà per pagare la nostra sede. Ecco, tutte le spese. Ho lanciato domenica l'appello, adotta una sedia, perché abbiamo bisogno di sedie per diciamo, la sala riunioni, dove faremo gli incontri con lo psicologo, con i vari professionisti, e abbiamo bisogno di sedie che dobbiamo pagare, e domenica sono stati tutti bravissimi perché hanno accolto l'appello. Ecco, quante donne fanno parte di questa associazione Amiche allora, per la Pelle? Scritte siamo un 150, però siamo tante di più, tante, perché a volte diciamo l'iscrizione è una pura formalità, che siamo quasi 5.000 sulla pagina, e siamo non solo naturalmente di Treviso, ma di Belluno, di Padova, di Venezia, l'amica Paola di Catanzaro che saluto, però è bello perché comunque poi facciamo gli incontri online che abbiamo iniziato a fare durante il lockdown, e continuiamo a fare, quindi in diretta su Facebook.
facciamo gli incontri con i professionisti, che può essere l'oncologo, il senologo, la ginecologa, e sono molto seguiti. Ecco. Asia, che effetto ti ha fatto, insomma, fare da modella per un giorno, fare un calendario e andare in questi teatri, fra l'altro, che sono bellissimi? Sicuramente è stato veramente un momento di condivisione assurdo e estremo, nel senso che siamo lì tra di noi, c'è un momento veramente di condivisione e scerne, diciamo, dal concetto della foto. Certo. È proprio un momento in cui ci spogliamo della nostra essenza, della nostra anima, c'è una condivisione e poi c'è Silvia che è stata veramente pazzesca, perché lei va oltre quello che è la macchina fotografica, bisogna avere anche tatto e sensibilità in questo. È proprio un momento di condivisione, di amicizia. Ecco, tu ci raccontavi la tua storia che è iniziata davvero poco tempo fa, non è tantissimo. Se tornassi indietro, che cosa, a com'era prima, la tua vita com'è oggi, trovando anche queste persone, insomma, che sono diventate veramente, il nome lo dice, no? Amiche per la pelle. Io penso che adesso sto vivendo veramente la mia età, rispetto a prima. Forse ero arrivata a un punto in cui ero entrata nella mia routine e mi sono ritrovata a riprendere in considerazione tutto e tutti. Come dice spesso Manuela, anche tagliare i rami secchi, cioè rendersi conto chi c'è davvero, chi non c'è. E quando vivi questa esperienza, io sono partita che non sapevo niente, non conoscevo nessuno, soprattutto anche persone della mia età, dicevo cavolo, ma sono l'unica a vivere questo mondo, cioè questa realtà. E invece grazie all'associazione, conosciuta per caso grazie a un'amica che l'ha trovata su Facebook, mi sono sentita capita, mi sono sentita che potevo chiedere di qualsiasi cosa, anche cose tecniche, perché persone Hai avuto paura in un momento, perché io penso che trovarsi di fronte a una cosa così grave stravolge. Ci sono stati dei momenti molto particolari, soprattutto quando mi è stato detto Asia, si parte, 5 mesi di chemio, così. E io e mio papà ci siamo ritrovati veramente spiazzati, noi pensavamo magari uno fa un intervento, fa delle terapie un po' più blande, no, così 5 mesi che pensavo io fossero infiniti e in realtà adesso arrivo a distanza di un anno perché il 23 novembre ho fatto la prima chemio e dico, cioè, che è passato, basta. È un traguardo veramente incredibile, però da un lato sentivo come se prima o poi nella vita, è strano da dire, ma dovessi affrontare questa cosa, quindi l'ho fatto sempre a testa alta, sempre sorridendo e non mi sono mai guardata allo specchio dicendomi sei malata, perché per me invece è stato proprio un momento di tirar fuori tutta la grinta che dovevo tirar fuori. Lei è una forza ed è una forza che può aiutare davvero anche tante altre persone che magari sono più fragili. Assolutamente, e ancora non lo sa forse del tutto, però Asia sì, a volte dico che non mi rendo conto forse neanch'io di quello che ho vissuto. Però io mi ricordo il primo incontro era un convegno a Motta di Livenza, eravamo in diretta a Facebook e ci conoscevamo da poco, siccome io non vado sempre a pigliarle, l'ho chiamata. E lei ha fatto un intervento bellissimo, era proprio all'inizio e ha raccontato un po', era anche l'inizio, diciamo, dico sempre, ci piace circondare, giusto Asia? Tu ti senti circondata, ecco. Ed è stata bravissima, cioè là si è visto cosa stava per uscire. Poi ci sono stati naturalmente i mesi, ma sono proprio passati anche veloci perché adesso ha i capelli corti, è proprio una figona, si può dire, anche in TV. Però ci sono stati momenti un po' più difficili, però li ha superati bene, insomma, noi eravamo vicine per quel che potevamo, insomma. Certo. Questo è il calendario, altre iniziative ma adesso un po' alla volta, adesso dobbiamo fare un po' di cose, tra cui tu sarai sempre con noi.
e adesso pian pianino ci inventiamo, perché ferme non ci piace stare, e quindi sarà sempre una delle idee, una delle cose che farete prossimamente, che possiamo magari anticipare. Adesso guarda, abbiamo il 2 e il 3 di dicembre, l'abbiamo anticipato domenica, 2 incontri molto belli. Allora, una cosa che succede sempre durante la malattia, come dicevo prima, siamo noi che abbiamo, diciamo, il problema, però chi ci sta intorno è molte volte in difficoltà, non sa come approcciarsi a noi, è difficile perché c'è chi si arrabbia, c'è chi non parla, c'è chi evita il discorso, quindi non è facile. Allora abbiamo pensato, insieme col dottor Mirko Casteller, il nostro psicologo eccezionale, vero, di riferimento, a queste 2 serate, diciamo una serata il sabato mattina, dove faremo le EMDR, quindi la tecnica, diciamo, che è stata usata, raccontavo proprio domenica, per i soldati al ritorno dalla guerra, quindi per buttare fuori quello che è proprio il trauma. Questi 2 incontri che si intitolano In salute e in malattia, quindi rivolto non solo a chi ha avuto problema, ma anche ai familiari, perché tante volte hanno bisogno di supporto anche i nostri familiari, gli amici, la mamma, il marito, perché non sempre siamo così allegre come in questo caso, tante volte siamo, diciamo, pesanti, ecco, diciamo così. Sicuramente si vive una situazione davvero difficile. Noi siamo arrivati al termine, adesso fra un po' ci sarà la pubblicità, il meteo. Intanto prima vorrei ringraziare Emanuela Tonon per essere stata con noi. Grazie a te sempre che Asia, ci sei. assolutamente, perché ha un sorriso davvero bellissimo ed è un esempio, deve essere un esempio per tutte le donne, non solo per le donne, ma tutte le donne. Che ce la si può fare. Assolutamente. Fra poco, qualche minuto, ci sarà il nostro appuntamento con l'ULSS, parleremo di neurochirurgia spinale con la chirurgia mini-invasiva nelle patologie degenerative della colonna vertebrale. Vi ricordo invece questa sera, in prima serata, la nostra trasmissione Ring, gli ospiti Raffaele Speranzone di Fratelli d'Italia, Anna Maria Bigon del Partito Democratico, Marco Bonet del Corriere del Veneto, e poi ci sarà il sindaco Mario Conte, sindaco di Treviso, e Francesca Guacci, l'influencer che si è operata per non avere figli. Ne avevamo parlato proprio durante questa edizione. Ci fermiamo, il meteo, qualche istante di pubblicità e poi subito dopo l'appuntamento con l'ASL. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna. Previsione del tempo per martedì 15 novembre. Sul Veneto tempo spiccatamente instabile, una perturbazione raggiunge il nostro territorio. Al mattino alternanza di nuvole e rasserenamenti con nebbie sparse sulla pianura, col passare delle ore nuvolosità in aumento con cielo ovunque coperto. Precipitazioni dapprima su Rodigino, in estensione via via anche al resto della regione. Temperature in calo, minime sui 4-9 gradi, massime intorno agli 11-13 gradi. Sul Friuli Venezia Giulia cielo in prevalenza nuvoloso con un po' di sole al mattino e nubi più consistenti nella seconda parte della giornata. Non si escludono locali piovaschi. Temperature minime sui 6-11 gradi, massime intorno ai 13-15 gradi. Sul Trentino Alto Adige la giornata inizierà con delle nubi basse in alcune vallate. Altrove il tempo sarà abbastanza soleggiato ma con tendenza d'aumento della nuvolosità e nel pomeriggio sarà possibile qualche pioggia. Temperature minime sui 4-5 gradi, massime intorno ai 12-13 gradi. Dal meteo è tutto, arrivederci. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna.